Vicegovernatore Riccardi, oggi ai giovani diciottenni lei ha lanciato un messaggio di speranza ma anche di responsabilità, collegando il discorso della responsabilità a quello della vaccinazione. È sicuramente un appello alla responsabilità dei ragazzi che sono molto più maturi di quanto noi ogni tanto pensiamo. Vediamo una risposta importante dei giovani alla vaccinazione, quindi mi sono soffermato su questo concetto perché è uno dei due pilastri sui quali noi vinceremo definitivamente questa pandemia. Da una parte la protezione e i comportamenti precauzionali e dall'altra la prosecuzione della campagna vaccinale che a questo punto li vede protagonisti. E io sono certo che la risposta sarà importante, consentendoci in questo mese di giugno di dare quella svolta che giustamente ha richiamato nei suoi ultimi interventi il generale Figliuolo. Giugno è il mese della verità e la verità si costruisce con i nostri comportamenti. Lei ha richiamato anche il discorso del Presidente della Repubblica. Il Presidente della Repubblica ci ha fatto una lezione importante, ha ricordato i valori della Costituzione, della Repubblica, ha ricordato quegli anni. Decliniamo momenti diversi, ma decliniamo la stessa intensità e la stessa necessità di ricostruire, di ripartire, con contesti diversi, dinamiche diverse, un modello sociale diverso. Però noi siamo davanti ad una ricostruzione complessa, perché non è una ricostruzione materiale, è soprattutto una ricostruzione immateriale per quello che la pandemia ha fatto nei nostri comportamenti e anche nelle nostre intimità. E quindi ricostruire dipenderà da noi e io sono certo che questo Paese ancora una volta ce la farà.